Siamo qui allo shan di Santa Gilla con tutti i fans di Alessandro Morullo Siete qui da che ora ragazzi? 8 e mezzo Dalle 10 Dalle 9 con il 9 Ma sapete cantare una canzone? Sì Vivere a colori Vivere, vivere a colori Vivere, vivere a colori Vivere, vivere a colori Vivere, vivere a colori Tiene fotografiche come voi In alto i vostri smartphone Immortalate in questo momento Perché anche oggi Siete qui in Tessì Abbiamo visto il lancio di fanno un ciclo che ho fatto io L'ho già fatto io Va bene così E lei Alessandro Morullo Sta arrivando qua sul palco Insieme a noi Salutiamola con un grosso applauso Alessandra Morullo E lei Ciao Un piacere Mi ammazza un po' la musica Siete contenti? Trai subito Ma certo Sì perché no Iniziamo da loro? Sì Dai Cominciamo così Almeno prima iniziamo E prima Abbiamo tutto il tempo Sicuramente fuori Sono là da stamattina alle sette E anche loro hanno fretta di entrare Quindi damoci una mossa Assolutamente Prima che piova Assolutamente Questo è quello che ho Un applauso Non un urlo Un applauso Eccola lì con voi Ragazzi ancora un po' E 되게 curiosa Di più da te Vise S benché Vise Vivere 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 Cominciamo così Vivere === Vivere Vivere 이랑 Vivere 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 Non credo all'amore Non credo più a niente Comunque andai Anche quando ti senti morire E non restare a fare niente Vi ricordo che per salire per avere l'autografo sul CD di Alessandra Bisogna avere appunto il CD Adesso in poi li trovate soltanto al leader che c'è con accello Quindi li trovate Fate i bravi davanti Non trovate così Da bravi vai Non è che non ci trovate soltanto al leader che c'è con accello Come accadono in una cadera Come accadono in una cadera E non ci seguirei Se mi vedi, se mi vedi, se mi vedi, mentre ti sento... Attenta che ti pigliano in parola se tu gli dici così, cara mia. Poi voglio vedere. Ma perché il carnevale gli scherzo vale, ragazzi? Ma lo so, c'è l'arena! Non si sente! Ma perché non mi sai neanche più con me? Una luce nella stanza, solo io mi so capire. Mi fa capire, mi fa capire, così mi fai morire, mi consumi. Fai via da me! L'amoroso ce l'abbiamo solo a noi! Allora, quando è il concerto? Potete dire che è l'amoroso? Vogliamo un concerto? Non c'è! Non c'è dentro! Non c'è dentro! Ogni rifetto è noi, da sempre noi, lasciare un peggio E noi che diamo errore, sappiamo ridere Non c'è curta, non c'è cosa che non venga Non c'è una misura a questa sofferenza Di cui siamo fatti in causa, di cui siamo martellosa Non siete aspetti, no? Sì, io senza farlo e morire